Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Dormire in libertà E c'è Ciao Samantha, che carina che sei C'è Leone Roger che sta tornando e russa un pochino Io vi volevo dare il benvenuto sul mio canale Cantare in libertà, ma qua si dorme in libertà Oh mamma mia Insomma, c'è del salame Ciao Roger, fra un po' andiamo anche a pranzo Siamo in diretta Siamo in diretta Sì, scusate Ciao a tutti, buona domenica Sì, ok Finalmente sei svegliato Ok, aspetta che ti lavo un po' la faccia Che cosa? Va bene, allora anche oggi abbiamo preparato una canzoncina, Stefano, è vero? Certo, certo, che canzoncina hai preparato oggi, Roger? Eh, no, è la lavanderina La bella lavanderina Eh, è venuta la lavanderina Samantha qui Eh, lei la deve ballare? Sì Oh, sei pronta tu Samantha? Allora, quindi Roger, sappiamo che è essere un bravo cantante, canterà questa canzone Mentre Samantha la ballerà Che bella Ok Che felice Ok, perfetto Allora, siamo pronti? Sì Sigla Bene, ascoltiamo questa bella canzone La bella lavanderina che dava i pazzoletti e i poveretti della città Hai un salto, ha ne un altro Hai la girovolta, ha la un'altra volta Guarda in su, guarda in giù Dai un bacio a chi vuoi tu Bravo, bravi Bravo, sono pronti Bravo, bravissima Allora, aspetta Fammi vedere un attimo Stefania Come fa Samantha? Quindi, come lava la lavanderina? Che brava E poi, come fa la giravolta? Fala un'altra volta Guarda giù Più giù Guarda su Più su Ok, dai un bacio E sono lei Ecco qua, bravo Ho dato il bacio a Stefania Bravo Bravo anche tu Roger Ti dicevo, non stai dicendo niente No, perché la nonna è più piccola E quindi Oh, sì È già così Procedenza è più piccola Esatto E i bambini sono più importanti dei grandi Però tu sei stato molto bravo Grazie Lo so che è una scimmietta Ma i bambini in generale Oh, ho capito Anche i cuccioli Va bene? Ok Hai visto che ha ballato anche La sinello Va bene Allora bambini Impariamo questa canzone Che è davvero semplice Ma molto bella E ci vediamo Domenica prossima Ciao a tutti Ciao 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 Ciao